La nina nonna cantata dalla mamma al primo genito per propiziare un sonno sereno e dolce veniva accompagnato da una danza celestiale eseguiti da angeli discesi dal cielo per cullare il sonno della piccola creatura. Ed essa nel sorridere agli angeli chiudeva gli occhi dolcemente e sognava il paradiso. Ascoltate l'ineffabile nenea della tenera voce della mamma come il suono di un cristallo al delicato tocco delle dita. Ecco per voi Piperulì, Piperulà. Grazie. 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 Grazie.